partiti in vantaggio Pretoria davanti a Velocity Kelly Mary Mujah d'Alaska Suite Super Glamour Jolly of the Race Jolitti e Blue Lady all'inizio della curva passa a Velocity Kelly con all'interno Pretoria seguono Mary Mujah d'Alaska Suite Jolly of the Race Super Glamour Blue Lady e Jolitti poco prima dell'inizio in vantaggio Velocity Kelly davanti a Pretoria Jolly of the Race e Alaska Suite i cavalli entrano in dirittura con Velocity Kelly in leggero vantaggio lungo la corda dava attaccata all'esterno da Jolly of the Race e Super Glamour a centropista avanza anche Blue Lady seguono Mary Mujah d'Alaska Suite e in leggero vantaggio Super Glamour davanti a Blue Lady a centropista per linee interne Jolly of the Race e Velocity Kelly e sempre in vantaggio Super Glamour davanti a Blue Lady Jolly of the Race e Velocity Kelly Super Glamour e la see Grazie. Grazie.